Ma è buio! È buio ma con la N vedi come cose notturno e poi c'ho le luci accese Vabbè dai Red spiega un po' cosa bisogna fare qua Allora lo spiega così o lo dico con la voce normale? Spiega come se fossi il tuo canale perché il mio canale è anche il tuo Allora il mio canale è anche il tuo Allora questo, ve lo dico normalmente perché giustamente Questo è King of the Hill, è una modalità tipo dominio Dove tre squadre si contendono in un territorio megagalattico E avete accesso a tutte le forniture militari e salite di livello E fate soldi E tu devi pagare il pizzo No il pizzo quello è su Altis Life, mi dispiace E se entrate nei server ufficiali la cosa bella è che la vostra roba rimane in tutti i server ufficiali Tipo dei Z Mamma mia Come vedi tutti i puntini blu sulla mappa sono i nostri alleati E noi stiamo andando da loro a dargli manforte Sì ma se guidi così i cavoli Ma guidi così come? Sto andando ai 100 all'ora in uno sperrato Di notte Con la guerra che sta andando in corso Ma che cazzo? Perché me mi avete lasciato qua dietro come... Perché tu sei un barbone Eh perché non c'è più spazio in macchina Oddio Ecco Cos'è il mure? Un muretto ma non si è fatta niente la macchina tranquillo Ok Occhio eh qua Ditemi scendere perché non vedo nulla Aspetta che sblocco la macchina Scendiamo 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 Ma Mamma mia Quando siete fuori ditemelo che blocco la macchina Sono fuori ma stanno zionando il mondo Ok via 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 Dentro alle macerie Dentro alle macerie Dentro alle macerie camperiamoci Quelli che non hanno la tag blu sopra al personaggio sono nemici Ok grazie per l'informazione Alzo un po' il volo perché mi... Se spegnevo un attimo le luci della macchina Vedevo anche meglio quel visore notturno Ah sì Un po' tutta... Sì non sei molto curioso Eccola in fondo ce n'è uno Aspetta che non mi ricordo un tasto Eccolo qua dove vedo uno Morto morto No non è morto Adesso si è morto Adesso è morto è morto Ok Uh ho preso io i soldi L'ho ucciso io Che figata Ma ascoltami un attimo Pisciaturo Dov'è? Pisciaturo Dov'è? Come faccio a capire se son dentro la posizione qua? Tu sei già nell'obiettivo Perché tutta questa città è l'obiettivo Cavala è l'obiettivo Ah cavala Questa poi cavala Non credo sia cavala Però ho detto io un nome Così si accavala No Si accavalla cavala Si accavala Mi sento sparare Oh aiuto Via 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 Stanno bombardando Via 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 In mezzo alle case Quello di livello E' che più vai alto di livello E' più Hai robe militari potenti Tipo aerei Che sparano bombe Una domanda Ma questo qua dietro di me E' uno di voi due Io sono dentro una casa Eh allora si sono io Oddio ci sono sparando Eh dietro di te Occhio Ah no dalla finestra Eh ma i loro sono scarsi Non mi beccano Eccolo là Eccolo là E' là dietro E' dietro quel muretolo Vedi Ma tu stai volando Stai volando Sei morto Come sto volando Si sono morto ma Stavi volando Eh perché Cazzo ti potrei curare ma stai volando Hai preso il quad No è un tier mega gigante Ah bravo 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 Andiamo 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 Saliamo Eh ditemi voi quando siete qui Perché io non vedo Io sono dentro Sono di fianco a te Aspetta che sta Aspetta che sta salendo pure Eisenberg Ma è pure Arco che non vedo una schippa di niente Salve ti vedo Sei ben lì Sai che è lo stesso personale Dove devo andare 3 metri e 3 3 chilometri e mezzo Eh sì 3 metri e 3 Eh vabbè Riesco a vedere anche le mie gambe Si ferma la polizia Poi ci fanno una multa Non siamo su Altis Life Han di capito Han di capotto Han di capotto È lì capotto È di capotto Il nostro amico Veramente? No Ma secondo te è un amico Si chiama Han di capotto È di capotto Han di capotto Il nuovo film di Han di capotto Che in ogni curva si ribaltava con la macchina Perché si capottava Mamma mia Mangiando la caponata La caponata Mamma mia Sembra di stare su Mamma mia Veramente l'aggo come uno ski Ma che cazzo Ti piace? Se guardi sulla mia destra C'è il mio walkie talkie Guarda che bella antenna Come faccia Guarda sulla destra Ah sì è vero È vero Che brutto che sei Hai visto? Aspetta che ti voglio No aspetta che Guarda la strada Idiota Oh guarda guarda l'aereo Che bombarda L'hai visto? Il nostro alleato che sta bombardando Io non vedo niente Ah vero Vero Aspetta che ci sono le luci Oh no così non si vede un cazzo Oh a 200 metri è meglio che Orco cane Che cos'è sta luce? Si hanno spaccato tutto Ve lo dico Oh mio dio Via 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 C'è manca da riparare Via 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 No sono ferito Sono ferito Anch'io Anch'io Dentro la casa Io sono le cespuglie a sinistra Potete fare rotellina E guarisciti Oh ma c'è un veicolo armato qua Aiutatemi Eh l'ho visto Come lo tiriamo giù quell'affare lì? Eh non lo so Attraversi i vetri Attraversi i vetri Mi raccomando Sparo Sparate il pilota attraversi i vetri In teoria dovrebbe penetrare Foxhort 1 Mi dicevi? Delta 1 Delta 2 Delta 2 I got my day My day Foxhort 1 I got buon di buon di My day Aiuto Aiuto me Aiuto me Aiuto me Adesso ti tiro una granata Ma il camion è proprio sfasciato Meno male che non esplode No Beccatuno di voi mi sa No no io son dentro casa Motunna Vai granade Granade out Fuoco un pico Amma drawing a granade Ti toglie i soldi No non è vero Che ha fatto Su qua ha fatto un volo della madonna Ma chi è Aspetta provo a curarti Revive falchius Ti sto salvando amico Vai revive Copritemi copritemi Ti sto salvando Foxhort 1 Foxhort 2 Mi ricevete Delta 1 Curing friend Falchius Aiuto mi Aiuto mi Non puoi morire Non puoi morire I save you I save you Movendo Ti ho salvato Movendo le mani a caso Andiamo Sono un mare Richiedo foco di soppressione Ho fatto fuoco di soppressione Movendo le mani a caso Io ho fatto Ho buttato una granata via tutti Scusate Oh mio dio Scusate No Ah non l'ho ucciso io Che cudo Foxhort 1 Sono a 160 metri Dall'obiettivo Delta beta Underscore Understand Ma porca Chi è che ha detto questo aiuto C'è un italiano Ma chi parla Amica ti sento Io ho un binocolo Anziché l'arma in mano Andiamo per strada Per strada Sui lati della strada Avviciniamoci all'obiettivo Oddio Vedo un coso C'è un cadavere Ma assuccheriamoci che sia morto Parlo ai passeggeri Era morto Era morto Era un cadavere morto Non uno di quelli Jambu è stato ucciso da F Ruten Di F Ruten Ma perché tu mori sempre volando Ma che cazzo È perché sono in alto Revive Jambu Ti sto ravvivando Copritemi Mi stai ravvivando? Sì Con un po' di fiori Un tocco femminile Vai Aiutami Heisenberg Non dobbiamo morire Io sono una gamba spappolata Tu hai una gamba Oh quasi fatto Quasi fatto Jambu ti sto ravvivando Veramente Sì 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 Se rivivo Ti faccio Ecco ecco Via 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 Scappiamo da qua Siamo sotto il fuoco Ah là in fondo alla strada In fondo alla strada Aspetta Ah no è sulla torre È sulla torre Con la torre là in fondo Vedete Dobbiamo mirare la gente Su quella torrezza Jambu è stato ucciso da poco Nell'amico Merda Ti vengo a salvare Ti vengo a salvare Sei qui dietro Ti ammazzo Ma perché bisogna essere così stronzi Ti sto salvando Jambu di nuovo Oddio Eccoti Madonna Ma qualcuno può curarmi la mia Hai la gamba rotta Mi sto camminando Moscina No non sono un medico Per quello serve un medico Ah no Soccorri fuciliere Soccorri fuciliere Fermati Dove sei Dov'è quello handicappato Lì Handicappato Ah eccoti Handicappato È lì capotto Ti sto soccorrendo eh Io mi copro ragazzi Vai Mi avvicino Mi avvicino Ma la torre nostra dove dobbiamo andare noi È quella la sinistra Questa di qua La sinistra? Perché a me non mi fa Cos'è successo? Ho passato di livello ragazzi Bravo Anch'io sto per passare di livello Entrate entrate Arrivo Io arrivo vai Eh aspettiamo pure Heisenburger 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 Ah c'hai sei Ok andiamo Tagliamo giù di qua Voilà Chi se ne fotte Tanto questo camion Andiamo Guarda guarda sta alberello Boom Boom Adesso bucchiamo No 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 Questo camion è indistruttibile Lo usavo tanto su Altis Life Guardi i paracadutisti I paracadutisti Hai sparato tutti quelli Come si chiama quell'elicottero Che trasporta passeggeri Orker Guarda Ma questa è la mia macchina di prima È la mia macchina quella Ma no Sì ma adesso non esiste Scusate Ma avevi i cosi rossi? Scusate Avevi l'ingegio rosso? No è scoppiata la mia macchina Che ho preso contro E ha fatto scoppiare il mio camion So sotto Alla richiederevo Qua della sua patente Ok 3, 2, 1 No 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 È iniezione un cazzo Aspetta La macchina si deve fermare Se no muori Cos'è che? Aspetta Qua si sta Scusate Seconda No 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 Grazie per la visione!